ma il numero 3 deve cedere però alla bravura dei cavalieri. Eccoci qua all'opera. Danno man forte l'uno con l'altro, guardano con un occhio severo. Allora Francesco, prego, volevo spiegare al pubblico sì, che in questo momento stanno prendendo confidenza con i vitelli. Ad un certo punto quel ragazzo pelato i cavalieri si allontanano dal branco e quando sollevano la mano indicheranno che stanno per partire allo sbrancamento. È stato chiaro, no? Il presidente dell'associazione dei cavalieri del Parteolla, Franco Lepori, è stato chiarissimo. Ribadiamo poi questo concetto man mano che l'esecuzione va avanti. Allora Simone Tore, mettiamo il branco nel lato sinistro al pubblico e allontaniamoci. Torna indietro Tore. A questo punto dovreste... Simone? Un attimo. Guardate che bellissima retromarcia. Si vede allora, l'esperienza dei cavalieri. Simone, quando hai individuato il vitello numero 3, l'operazione di sbrancamento, il vitello numero 3 deve essere portato fuori ed è stato fulmineo il cavaliere a individuare il numero 3 e portarlo fuori dal branco, isolandolo dal branco. Come potete notare il vitello numero 3 è andato esattamente nella parte opposta del campo di gara, quindi esecuzione perfetta direi e con un tempo eccellente. Questo dimostra la professionalità, la grande esperienza dei cavalieri, sicuramente la grande passione per questa attività. Complimenti! Allora, inizia la prova adesso. Mauro Secci e Candido Deiana. Il numero è andata al vitello numero 7. Benissimo, allora Candido Deiana e Mauro Secci dovranno sbrancare il vitello numero 7. Appena Candido è pronto, solleverà la mano e partirà il cronometro del tempo. Allora, i cavalieri controllano e cercano di individuare il vitello destinato dalla sorte. Appena saranno pronti e appena individuato il vitello ce lo segnaleranno sollevando il braccio e si andrà avanti per lo sbrancamento che cerca di nascondersi. Evidentemente ha capito che tocca a lui e gli altri lo proteggono. Nasconde bene.
Secci in questo caso è solo d'aiuto. Ecco il carosello dei vitelli, naturalmente cercano di fuggire tutti insieme e naturalmente confondono anche le idee poi del cavaliere che deve sbrancare. Ma il numero 7 sembra un vitello furbetto. La calma è la virtù dei forti. Lavorare piano probabilmente aiuta. Allora la prova purtroppo, devo dire purtroppo, non è stata superata perché il tempo messo a disposizione è scaduto, per quanto ci sia una grande esperienza. Allora Corrado e Lolli, una volta individuato il vitello rimettetevi in posizione di partenza. Quando siete pronti sollevate il braccio e partirà il tempo. È partito il tempo, sì, è partito, ma perché conclusa la prova, grande. Vorrei invitare comunque a far piano la prova. Siamo tutti impazienti di vedere la buona riuscita dell'esecuzione, però cerchiamo di non stressare i vitelli che sono qui per farci divertire. Allora, stanno individuando il vitello da sbrancare. Il numero 4 è quello carino, quello più simpatico di tutti. Poi Massimo tornerà in linea, nella linea di partenza, solleverà il braccio per comunicare. È partito! Francesco. Il numero 4, così carino e simpatico, i cavalieri l'hanno dimostrato nelle manifestazioni che abbiamo fatto sia ieri che oggi. Allora, anche Marco e Antonio, una volta individuato il vitello, si allontaneranno dal branco e quando sollevano il braccio inizia la gara. Inizia la gara.
iniziata. Antonio si è lanciato allo sbrandamento, vediamo, con grande sicurezza. Sono inconvenienti del percorso. Incidenti di percorso, ok. Un applauso a Marco Picciau. Grande. Intanto Antonio continua lo sbrandamento. È uscito il vitello. E adesso usciranno tutti e due. Eccoli. Questo sì. Non succede niente, ci sono i cavalieri che tengono i vitelli. State tranquilli. Per cortesia, lasciate fare ai cavalieri. Lasciate fare ai cavalieri, ci pensano loro. Era in programma anche questo. Non ve l'aspettavate, eh? Vi abbiamo stupito con i nostri effetti. No, è rientrato nel branco. Ah, vabbè. Allora hanno iniziato a tagliare la vitella. Adesso è la volta di Salvatore fuori dal campo sportivo. In lo sbarcamento se c'è solo una persona che non è seduta a cavallo, compreso io. Molto gentili il pubblico, vedo che con correttezza Signore del vitello. che culo! Allora, se Tore Sedda ha individuato il vitello da sbrancare, si riporti alla griglia di partenza. Vedete con quale eleganza Corrado Manca fa la retromarcia? Grande esperienza. Essere dei migliori cavalieri della Sardegna. A questo punto, dopo questo annuncio vi consiglio, quando ci sarà il carosello, di mettervi qualcosa indosso, qualcosa in più sopra, perché la pelle d'oca sicuramente verrà, perché è emozionante il carosello. Salvatore, piano, piano, piano. È entrato nel percorso di gara Salvatore Sedda. Il vitello 5, vediamo un po'. Non ha molta intenzione, però con calma. Salvatore, è scaduto il tempo. Un applauso a Salvatore Sedda. Va bene, complimenti comunque. Allora, Alberto? Ci sono 4 bracconieri che attrappano Andrea di vitelli. Partito? Rispettano gli agnelli o i cavalli grassi. È partito il tempo. È partito il tempo. Vai piano Alberto. Piano, calma. C'è il pastore che è buon umore a cercare gli animali se ne va. Lui vorrebbe denunciare, preferisce lasciar stare, tanto un giorno anche lui si arrangerà. Che riscaldano i motori per andare con la barca in mezzo al mare. Quando sentono arrivare chi li vuole vincolare, perché c'è una base militare. È scaduto il tempo purtroppo anche per Alberto. Un applauso per i giovani cavalieri del Parque Olla. Allora, a livello di statistica posso dirvi che su 7 vitelli
riuscirà a farli fare delle cose un po'. Ma il numero 3 deve cedere però alla bravura dei cavalieri. Eccoli qua, all'opera. E si danno man forte l'uno con l'altro, guardano con occhio severo. Allora Francesco, Prego. volevo spiegare al pubblico Sì. che in questo momento stanno prendendo confidenza con i vitelli. Ad un certo punto quel ragazzo pelato i cavalieri si allontanano dal branco e quando sollevano la mano indicheranno che stanno per partire allo sbrancamento. È stato chiaro, no? Il presidente dell'associazione dei Cavalieri Parteolla, Franco Lepori, è stato chiarissimo. Ribadiamo poi questo concetto man mano che l'esecuzione va avanti. Allora, Simone Tore, mettiamo il branco. Si nasconde bene. Secci in questo caso è solo d'aiuto. Ecco il carosello dei vitelli, naturalmente cercano di fuggire tutti insieme e naturalmente confondono anche le idee poi del cavaliere che deve sbrancare. Ma il numero 7 sembra un vitello furbetto. La calma è la virtù dei forti. Lavorare piano probabilmente aiuta. Allora la prova purtroppo, devo dire purtroppo, non è stata superata perché il tempo messo a disposizione è scaduto. Per quanto ci sia una grande esperienza. Allora Corrado e Lolli, una volta individuato il vitello rimettetevi in posizione di partenza. Quando siete pronti sollevate il braccio e partirà il tempo. È partito il tempo, sì, è partito, a tre che... Nell'atto sinistro al pubblico e allontaniamoci. Torna indietro, Tore. A questo punto dovreste... Simone? Un attimo. Guardate che bellissima retromarcia.
si vede Allora, l'esperienza dei cavalieri. Simone, quando hai individuato il vitello numero 3, l'operazione di sbrancamento, il vitello numero 3 deve essere portato fuori ed è stato fulmineo il cavaliere a individuare il numero 3 e portarlo fuori dal branco, isolandolo dal branco. Come potete notare, il vitello numero 3 è andato esattamente nella parte opposta del campo di gara, quindi esecuzione perfetta direi e con un tempo eccellente. Questo dimostra la professionalità, la grande esperienza dei cavalieri, sicuramente la grande passione per questa attività. Complimenti! allora inizia la prova adesso. Mauro Secci e Candido Deiana. Il numero è andata al vitello numero 7. Benissimo, allora Candido Deiana e Mauro Secci dovranno sbrancare il vitello numero 7. Appena Candido è pronto, solleverà la mano e partirà il cronometro del tempo. Allora, i cavalieri controllano e cercano di individuare il vitello destinato dalla sorte. Appena saranno pronti e appena individuato il vitello ce lo segnaleranno sollevando il braccio e si andrà avanti per lo sbrancamento che cerca di nascondersi. Evidentemente ha capito che tocca a lui e gli altri lo proteggono.